Amici di Diretta Sport, il più cordiale buon pomeriggio da Via Pessagno. Primo trofeo Acqua San Giorgio sta per cominciare, stanno ultimando le fasi di riscaldamento Virtus Cagliari e Cus Cagliari. Prima partita, prima semifinale di questo trofeo, poi a seguire la sfida tra San Salvatore ed Elmas. Io al mio fianco Marcello Vasapolo, responsabile della sezione basket e non solo del Cus Cagliari. Dunque si comincia finalmente a giocare, campionato alle porte, dopo un'estate che abbiamo vissuto insieme, insomma, per tutto quello che vi ha riguardato. Con che animo si riparte? No, l'animo è buono, cerchiamo di essere positivi. Essendo partiti così tardi, chiaramente siamo stati un pochettino nel mercato, abbiamo avuto dei problemi, però insomma la squadra è stata completata con delle giovani e insomma vediamo bene, insomma, speriamo bene. Ecco, si riparte dallo storico ottavo posto che è valso una qualificazione ai playoff, poi ovviamente persi al primo turno contro una corazzata come era stata a Schio. Quest'anno quale può essere l'obiettivo, se si può tracciare un obiettivo? Assolutamente la salvezza, cioè, no? Abbiamo veramente un budget molto limitato anche rispetto all'anno scorso, nonostante avessimo fatto un exploit anche l'anno scorso, però assolutamente la salvezza, lottiamo per non retrocedere. Torniamo anche sull'estate e tutti i problemi che ci sono stati, la riassumiamo molto in breve, insomma i problemi appunto con i contributi regionali, un problema che coinvolge e che riguarda tante altre società. Ieri abbiamo appreso del verdetto del TAR contrario insomma, al ricorso della Cagliari Calcio, che estate è stata, chiedo scusa per il gioco di parole, perché comunque quanto è stato difficile programmare, riprogrammare e ripartire. Guarda, noi veramente non ho paura a dichiararci dei dirigenti eroici, però siamo stati bravi a trovare un main sponsor che è l'Energit. Il Banco di Sardegna, visto le nostre difficoltà, ci ha dato una mano in più rispetto agli altri anni. Chiaro, abbiamo veramente per la Serie A un budget limitatissimo, ma speriamo anche cammin facendo di trovare qualche sponsor, qualche altro sponsor, e speriamo anche che la regione, così come ci ha promesso, ci starà vicino, ecco. Quindi speriamo bene. Comunque noi la squadra l'abbiamo composta, stiamo facendo la 1, non abbiamo un debito e quindi ripeto, speriamo cammin facendo di rimediare qualche altro sponsor. Risolto questo nodo, per chiudere, l'obiettivo è sempre quello di riuscire a trovare un po' di stabilità, no? Perché ogni estate poi si cerca sempre di dover rattoppare. Quali sono gli orizzonti, non solo dal punto di vista del contributo regionale, ma anche dal punto di vista della società, della gestione? Ecco, c'è speranza di poter consolidare quello che l'anno scorso è stato magari un traguardo storico e magari il sogno è che diventi qualcosa di abituale? Sì, guarda, bisogna che il basket femminile abbia più interesse, quindi si trovi qualche sponsor in più. Devo dire che a livello nazionale il basket femminile sta rubando la scena anche al basket maschile, perché noi l'anno scorso siamo andati su Sky e per i prossimi 2 anni andremo su Sky con grandissima frequenza, perché se pensi che l'Open Day a Napoli verrà trasmesso tutto su Sky, quindi tutte le partite andranno su Sky. Evidentemente se c'è l'interesse da parte di Sky di lavorare sul basket femminile, qualcosa si sta muovendo. Purtroppo forse a livello regionale c'è un po' di disinteresse, ma speriamo bene. Ecco, devo dire che qua abbiamo fatto un grande accordo con la Energit, con la società Energit, è un biennale, quindi abbiamo posto le basi per far meglio, insomma. Allora ringrazio Marcello Vasapollo, gli auguro ovviamente una buona partita, una buona stagione, lo ritroveremo chiaramente in occasione dei prossimi appuntamenti. Tra poco avremo anche qualche ospite di casa Virtus, mentre il Cus alla mia destra in completo bianco sta completando il riscaldamento, alla mia sinistra invece la Virtus nella consueta casacca bianco-blu. Io mi avvicino lentamente anche alla nostra postazione cronaca, anche vicino alla telecamera guidata da Andrea Farris, vado a cercare con lo sguardo il presidente della Virtus Riccardo Fava,
che dovrebbe essere nei dintorni. Tra poco comunque lo avremo ai nostri microfoni. Si sta sistemando, mi dicono, dietro il canestro che in questo momento sta ospitando il riscaldamento della formazione virtusina, e allora andiamo a recuperare, diciamo così, il presidente Fava. Troviamo in questo momento appunto osservare il riscaldamento delle sue ragazze. Tra poco andremo anche a presentare le due formazioni che si stanno per affrontare. Presidente Fava, tra poco un match importante appunto contro il CUS. Siamo in diretta su direttasport.it e sardegnasport.com. La stessa domanda che ho fatto a Marcello Vasapollo: con che animo si riparte dopo un'estate complicata, un'estate di conferenze stampa, di grida di dolore, però adesso si gioca? Sì, con lo stesso entusiasmo che ci accompagna sempre nei momenti sportivi. Ne affrontiamo anche quest'anno tranquillamente, sperando soprattutto sui nostri mezzi, e confidando che magari le istituzioni ci possano anche venire incontro, viste le vicissitudini precedenti degli anni passati e soprattutto visto il notevole sforzo che si sta facendo a livello anche personale e privato di queste società, che continuano ad andare avanti con entusiasmo, con grinta e con voglia di fare, per poter tenere in piedi lo sport sardo. L'anno scorso una salvezza all'ultimo tuffo sofferta, una stagione tribolata con cambio di guida tecnica. Quest'anno l'obiettivo qual è? L'abbiamo sentita dire salvezza, però guardare anche un po' più in alto. Cosa possiamo tracciare a bocce ferme? Pensiamo di poter tranquillamente disputare il nostro campionato più che dignitoso. Abbiamo fatto una rosa, sempre dando spazio anche a quelle che sono le nostre giovani, che non dico competitiva, ma una rosa che potrà sicuramente farci sperare in una posizione di centro classifica. Nello stesso tempo potrà anche aiutare maggiormente le giovani ad imparare e a crescere, che è quella diciamo, il primario obiettivo che ci prefiggiamo. Poi, ripeto, tutto viene in corso d'opera, dobbiamo anche vedere il valore delle avversarie e le forze che ci troviamo di fronte in ogni momento. Abbiamo qualche giocatrice che non è ancora al massimo della forma, che sta entrando e sta pian piano riprendendo, perché magari è reduce da infortuni e quindi magari l'inizio sarà un po' più difficoltoso, però pensiamo che poi dopo qualche mese potremo contare su una rosa abbastanza competitiva. Allora ringrazio il presidente Riccardo Fava, gli auguro ovviamente una buona partita e vado adesso sì a guadagnare la postazione di commento. Ultime sezioni di tiro per Virtus e CUS, mancano poco meno di 3 minuti alla palla 2 tra Virtus Cagliari e CUS Cagliari, prima semifinale del trofeo Acqua San Giorgio. A seguire questa sera la sfida tra San Salvatore e Elmas, una sfida teoricamente a vantaggio delle Selargine, come questa invece è a vantaggio del CUS Cagliari per la differenza di categoria. Ma insomma vedremo anche quello che potranno esprimere le due formazioni, che tra poco andremo a scoprire nel dettaglio. Io lascio per un attimo il microfono, qualche istante di pausa per prendere fiato e poi vivere tutto d'un fiato la sfida tra Virtus Cagliari e CUS Cagliari. A tra poco. 40 secondi quindi alla palla 2 tra Virtus Cagliari e CUS Cagliari. Ultime indicazioni a ridosso delle panchine per i due roster a disposizione rispettivamente di coach Restivo per il CUS Cagliari e di coach Nello Schirru per la Virtus. Andiamo ad una rapida lettura dei roster per il CUS con Capitan Cinziarioli, quindi Cesta, Gombak, Canalis, Gagliano, Prahalis, Milic, Benic, Oppo, Corda e Ruggeri. La Virtus risponde con Sabrina Pacilio, quindi Silvia Loi, Mastio, Valentina Mura, Carlotta Zucca, Laura Porcu, Giada Ballardini, Mia Masic, Giada Podda, Martina Formisano, Eleonora Zizzola e Laura Pellegrini Bettoli. L'allenatore, come detto, è Nello Schirru, che quest'anno può guidare le bianco-blu sin dall'inizio della stagione. L'anno scorso invece aveva rilevato Carla Tola, che vedremo nella partita seguente, quella tra San Salvatore e Elmas. Tra poco scopriremo anche i quintetti delle due squadre. Questo derby cagliaritano amichevole è prestagionale, ma comunque molto molto affascinante, perché si sfidano due tra le realtà più importanti del basket sardo e cagliaritano
E allora grande attesa per vedere all'opera due squadre che, come detto, come abbiamo sentito nella copertina pre-gara, hanno certamente vissuto un'estate tribolata, un'estate fatta di incertezza dovuta all'aspetto economico, all'aspetto relativo ai finanziamenti regionali negati, come è successo a tante altre realtà sportive dell'isola. E alla fine però, come ci ha spiegato sia il presidente della Virtus Riccardo Fava, sia il responsabile della sezione basket del CUS Cagliari Marcello Vasapollo, si è stati capaci di trovare le risorse necessarie per disputare un altro campionato di A1 per il CUS, un altro campionato di A2 per la Virtus che è una delle due formazioni sarde impegnate nel campionato di Serie 2, l'altra è appunto il San Salvatore, che vedremo all'opera più tardi. E a raccontarvi questa partita sarà Roberto Rubiu, sempre in diretta su direttasport.it e sardegnasport.com. Eccoli i quintetti che sono sul parquet qui dell'impianto di via Pessagno. Virtus che scenderà sul parquet, che comincia questa partita con il quintetto, con Sabrina Pacilio col numero 4, quindi Beatrice Mastio col numero 9, col numero 14 c'è Giada Ballardini, a saltare c'è Eleonora Zizzola, a saltare per la palla a 2, e quindi quintetto completato da Mia Masic. Il CUS in campo invece con il capitano Cinzia Arioli, quindi a saltare per la palla 2 c'è Nicolina Milic, assieme ad Alice Corda nel quintetto che è scelto da coach Antonello Restivo. Diverse le facce nuove sia per la Virtus sia per il CUS. Tanta curiosità per Samantha Prahalis, che la vediamo in campo col numero 11, e anche per Milic e Benic. E allora tra poco si parte, ancora conciliabolo tra gli arbitri e il tavolo. Allora qualche istante di impasse prima di cominciare. Discreta anche la cornice di pubblico in questo pomeriggio comunque feriale, quindi non certo semplice da riempire con il piacere della pallacanestro. Tra poco sarà davvero tutto pronto, cenno d'intesa tra i due arbitri, e allora si può partire con la palla 2 tra Eleonora Zizzola e l'avvio della partita, che dunque viene subito contraddistinto dal tiro in avvicinamento da parte di Benic. C'è però il fallo, anzi c'è l'infrazione di passi da parte di Beatrice Mastio. Era la palla persa in attacco dalla Virtus. Prahalis a portare palla per Benic, ancora in punta da Prahalis, che va col palleggio, resto e tiro lungo. Il rimbalzo è ancora del CUS, l'ultimo tocco però è sempre della formazione di Restivo, e allora può ripartire la Virtus con Giada Ballardini, la playmaker scelta per guidare i giochi della squadra di Nello Schirro. Avvicinamento al canestro, molto bene va Mia Masic, lo scarico per Eleonora Zizzola, che poi muove il piede perno. Allora infrazione di passi ancora per l'attacco della Virtus, quindi palla persa. Allora Prahalis a chiamare il gioco corna per le proprie compagne, Arioli a uscire dai blocchi, a ricevere, ben controllata da Sabrina Pacilio. C'è il fallo però sulla ricezione di Alejandra Cesta, e allora sarà rimessa, e primo fallo di squadra commesso dalla Virtus. Punteggio sempre di 0-0, un minuto che è trascorso fuori per Prahalis. La rimessa di Benic, Prahalis in avvicinamento appoggiando al vetro. C'è il fallo di Eleonora Zizzola e saranno due liberi per Prahalis, che è andata cattiva in avvicinamento con il terzo tempo.
ha messo subito tanta grinta per attaccare il ferro, ha sfiorato il gioco da 3 punti, invece va in lunetta e mette a segno il primo punto, il primo canestro di questo trofeo Acqua San Giorgio che si gioca su 2 giorni, oggi le 2 semifinali, quindi Virtus Cus che è appena cominciata, quindi a seguire San Salvatore contro Elmas domani con gli stessi orari, alle 18 la finalina per il terzo e quarto posto, in prima serata la finalissima per il primo posto, il piazzato di Sabrina Pacilio dentro e fuori, il rimbalzo di Benic che va a cercare subito sotto canestro Praalis, ancora la palla per Cristina Benic che questa volta appoggia al vetro, il 4-0 della formazione guidata da Antonello Restivo, ancora in avvicinamento, molto bello questo canestro, questa esecuzione, si è messa in proprio Mia Masic e va a firmare i primi 2 punti della Virtus. Lo scarico fuori per Benic, marcata proprio da Mia Masic, dentro molto bene, bella esecuzione questa da parte del Cus con Nicolina Milic che riceve spalle a canestro, molto profonda la ricezione della numero 4. Appoggia il 6-2 per il Cus quando mancano 7 minuti 46 secondi per chiudere il primo quarto. Palla dentro per Zizola che si gira, tiro molto forzato, fuori ritmo, è sbagliato dalla numero 20 della Virtus, il contropiede di Praalis, c'è forse anche il fallo. Praalis però trova molto bene Nicolina Milic che firma altri 2 punti, 8-2 Cus a 7:25 dalla fine del primo periodo. Attacca ancora Mastio, c'è il fallo di Cinziarioli, capitano del Cus Cagliari, e allora ancora un'azione offensiva con 14 secondi per tirare per la Virtus, raddoppiata Mastio, palla per Pacilio che in qualche modo trova anche il ferro, non trova però la precisione. Praalis si arresta da dietro l'arco ed è un gran canestro da parte di Samantha Praalis, assoluta protagonista di questo avvio della partita. 11-2 Cus, padrone del campo, la squadra che milita nel campionato di Serie A1. Abbiamo sentito anche nel prepartita Marcello Vasapollo evitare di tracciare obiettivi superiori a quello della salvezza. Ha detto quest'anno partiamo con un budget ancora più ristretto rispetto all'anno scorso, quando abbiamo ottenuto un traguardo davvero storico come quello dell'8° posto. Allora quest'anno non si può non parlare di salvezza, poi vedremo quello che succederà. Appoggia adesso al vetro molto bene Sabrina Pacilio, cerca ancora il gioco da 3 punti, c'è il fallo però ai danni della numero 4, classe 76 della Virtus. Allora 2 tiri liberi per lei, mentre nello schirro ha messo in campo Silvia Loi col numero 5. La vediamo adesso andare al rimbalzo al fianco di Nicolina Milic, sbaglia il primo Sabrina Pacilio. 11-2 il punteggio, 2 falli di squadra per parte, 6:43 sul cronometro fermo per chiudere il primo periodo. 0-2 da parte di Sabrina Pacilio. Allora Arioli a portar palla, a scaricare nell'angolo per Benic che va a prendersi questa linea di fondo, cerca un canestro obiettivamente molto complicato. Alla fine la Virtus si accontenta della rimessa dal fondo nel groviglio di braccia sotto canestro e sarà quindi possesso Virtus a 6:30 dalla fine del primo periodo. 11-2 il punteggio in favore del Cus, con Ballardini a portar palla, attaccata da Praalis sin da prima della metà campo. È una pressione che porta i suoi frutti perché riesce ad andare in transizione dopo il recupero della palla Cristina Benic. C'è però poi la mancata intesa tra Praalis e Benic e allora ancora palla persa dal Cus, ritmi piuttosto lenti, tanti errori in questa fase. Cinziarioli adesso a rubare palla a Silvia Loi senza problemi, poi appoggia al vetro e non trova neanche il ferro. Praalis recupera questa palla dalla spazzatura e corregge l'errore piuttosto marchiano del suo capitano, che è una faccia che è tutto un programma. Attenzione ancora dall'altra parte, l'arresto molto buono da parte di Sabrina Pacilio, il tiro però è storto. C'è il rimbalzo di Zizola che riceve adesso sotto canestro, lotta tra Arioli e Pacilio, c'è la palla contesa tra le due
esperte giocatrici. Fuori adesso Arioli e Benic, e dentro Lidia Oppo, che è una ex di questa partita, e anche Giulia Gombach col numero 6, mentre il 10 è il numero di Lidia Oppo, che va su Silvia Loi. Poi cambia la marcatura Pralis adesso su Silvia Loi, che va da Pacilio, palla per Masic, prova a mettersi in proprio Masic, va a sinistra, trova il tiro un po' forzato, poi però è una grande esecuzione. Allora 4 punti per la Virtus, che è sotto di 9 contro il Cus a 5:26 dalla fine del primo periodo. 13-4 il punteggio dentro per Milic, che viene scippata. Pacilio prova ad andare in contropiede, la ricezione è negativa e alla fine Pacilio prende la palla e la calcia letteralmente contro le recinzioni che delimitano gli spalti dal campo. L'arbitro Grazia, in questo caso Sabina Pacilio, che si è fatta prendere dal nervosismo dopo una palla persa banale, e allora non c'è il tecnico, che in altri frangenti probabilmente sarebbe stato automatico. E allora Pralis ad arrestarsi ancora da 3, non vede neanche il ferro, palla che termina nel campo per destinazione. 13-4 il punteggio in favore del Cus, 5 minuti alla fine del primo periodo. Una partita, ricordiamo, che vale per la semifinale, vale un posto in finale nel primo trofeo Acqua San Giorgio, un test importante in vista dei rispettivi campionati che andranno a disputare Cus Cagliari e Virtus Cagliari, campionati di Serie A1 per quanto riguarda il Cus, di A2 per quanto riguarda la Virtus. Una Virtus che adesso prova a ricucire un pochino lo strappo con Pacilio, che ancora una volta esagera in solitario, va a cercare una conclusione obiettivamente complicata, che non trova neanche il ferro, porta al recupero della palla da parte del Cus. Pralis a giocare il pick and roll con Gombach. Pralis poi però non trova lo spazio, perché ben marcata da Masic. Lidia Oppo fuori per Gombach, che prova la tripla corta, c'è il fallo lontano dalla palla commesso da Giada Ballardini, fallo ai danni di Pralis, che dopo lo scarico era andata a ricevere profonda nel cuore dell'area della Virtus. C'è il cambio, esce proprio Samantha Pralis, entra col numero 12 Claudia Canalis, attinge dunque dalla panchina Restivo, che vuole subito dare minuti importanti un po' a tutte le sue giocatrici. La palla adesso giocata proprio da Canalis, che va a portar palla, fallo stupido in questo caso da parte di Pacilio, che allunga le braccia su Canalis, fallo piuttosto sciocco, perché Canalis non aveva ancora cominciato sostanzialmente il gioco, andava dal palleggio molto lontano dal canestro. Pacilio piuttosto energica invece in questo tentativo di disturbo. Adesso ancora sulla linea di fondo Oppo, che poi trova un bel canestro in rovesciata, appoggia al vetro, ed è il canestro dell'ex per la numero 10 Lidia Oppo, che l'anno scorso avevamo visto all'Opera in maglia bianco-blu, protagonista nella stagione della salvezza molto molto sofferta della Virtus, con lo spareggio finale contro il Biassono. E invece quest'anno il salto di categoria per Lidia Oppo, che va a vestire la maglia del Cus Cagliari. L'appoggio fuori per Silvia Loi, non ha visione del canestro, allora Masic ad attaccare il ferro. Non è buona la ricezione da parte di Giada Podda, che è entrata sul parquet. Lo scarico fuori per Masic, che però sbaglia ancora la conclusione. Allora Canalis può spingere il contropiede, sbaglia questo passaggio, attenzione al contropiede con Masic, che qui esita, finta il passaggio su Tisola, alla fine prova ad andare da solo, viene chiusa ancora fuori Podda per Ballardini, ancora dentro da Masic, che trova molto bene questo canestro con l'arresto e l'allontanamento. 15-6 il punteggio, sono 4 i falli di squadra per la Virtus, 2 invece quelli commessi dal Cus, con Canalis adesso a orchestrare l'azione offensiva del Cus. Palla per la numero 6 Gombach, ancora Oppo a cercare Canalis, non ha spazio per il tiro, ci pensa, poi va ancora da Gombach, che deve girarsi un secondo, deve tirare, e alla fine c'è l'infrazione dei 24 secondi. Ottima difesa da parte della Virtus, anche se il Cus qui ha rallentato troppo l'inizio dei giochi. Alla fine
è andata a sbattere sul perimetro con la difesa virtusina. C'è un altro cambio adesso nel CUS, entra anche in partita numero 13 Gagliano, esce Alejandra Cesta. E allora 2:45 per chiudere questo primo quarto, con la Virtus che prova lentamente a recuperare il gap nato nei primi 3 minuti di partita. 15-6 il punteggio, più 9 per il CUS. Difesa molto dura da parte di Mia Masic, protagonista in questo inizio. Già si vede come sarà uno dei valori aggiunti di questa squadra, uno dei valori più importanti della formazione a disposizione di Nello Schirru. Attenzione, la tripla di Oppo, non vede neanche il ferro, palla che non tocca il ferro, e allora c'è ancora una volta infrazione dei 24 secondi, seconda consecutiva infrazione da parte dell'attacco del CUS, che ha un po' le idee annebbiate dopo invece una prima parte di primo quarto sicuramente fruttifera dal punto di vista offensivo. Dentro il pallone di Zizzola per Ballardini, che ha tagliato bene e si prende un fallo prezioso, terzo fallo per il CUS. 2 minuti per chiudere questo primo periodo, 15-6 il punteggio in favore del CUS. Palla adesso per Masic, che vuole andare da sola, va fino al ferro, si prende la stoppata di Nicolina Milic. Masic che sin dalla ricezione ha deciso di andare da sola, e alla fine però ha trovato la strada sbarrata, la numero 4 del CUS. Silvia Loi adesso contro Lidia Oppo, lo scarico fuori per Ballardini, che prova anche lei adesso a mettersi in proprio, trova l'appoggio al vetro, palla che tocca il ferro. C'è un'altra opportunità per la Virtus grazie al rimbalzo di Giada Pod. Ancora una volta Silvia Loi, non costruisce granché la Virtus in questo primo periodo. E allora è Lidia Oppo adesso a portare palla dall'altra parte. Gagliano da Canalis, dentro per Milic, fuori per Oppo con la tripla che fa dentro e fuori. Il rimbalzo però è di Gombaz, e allora ancora lo scarico fuori per Canalis, che va ancora dalla Gombaz. Lidia Oppo, un secondo per tirare, e ancora il CUS a arrivare fino alla fine dei 24 secondi senza riuscire a tirare in maniera pulita, e attacco del CUS che si è lentamente inceppato. 15-6 il punteggio, prova da 3 Masic, e un airball che termina direttamente sul fondo. 15-6 il punteggio, con Nello Schirru che va a rimproverare non poco la sua giocatrice, la vediamo piuttosto arrabbiato con la sua numero 15, che adesso va a attaccare energicamente Lidia Oppo, e va a subir fallo probabilmente Lidia Oppo, con 7 secondi per tirare. Non c'è il fallo, c'è semplicemente rimessa per il CUS, con 7 secondi sul cronometro dei 24 per andare al tiro. Rimessa che viene affidata a Gagliano, fuori per Oppo, ricezione difficile, fuori per Canalis. Adesso un secondo, deve forzare in qualche modo Gomba, non si avvede ancora una volta dello scadere del cronometro dei 24, e per la quarta volta consecutiva il CUS non riesce a produrre alcunché dal punto di vista offensivo. Ultimi 17 secondi del primo periodo e ultimo possesso verosimilmente per la Virtus, con Ballardini che chiama il blocco di Zizzola. Ballardini va a sinistra, trova l'appoggio al vetro, non il canestro. Il rimbalzo di Gagliano finisce però questo primo periodo con il punteggio di 15-6 in favore del CUS Cagliari. Un primo periodo dai 2 volti, col CUS partito molto molto bene, a scavare subito il solco sul più 9 per le formazioni di Restivo. Poi CUS che lentamente è riuscito leggermente a ricucire lo strappo e a arrivare fino al meno 9 al termine dei primi 10 minuti di partita. Tra pochissimo, sempre in diretta su direttasport.it e sardegnasport.com,
la ripresa delle ostilità per il secondo periodo di Virtus Cagliari Cus Cagliari, semifinale del primo trofeo Acqua San Giorgio. Sempre in diretta su direttasport.it e sardegnasport.com per il secondo quarto della sfida tra Virtus Cagliari e Cus Cagliari. 15-6 il punteggio in favore del Cus dopo i primi 10 minuti. Una partita, come detto, che ha mostrato la differenza di categoria, ma che comunque ha anche lasciato intravedere la voglia da parte della formazione di Nello Schirru di ricucire l'iniziale svantaggio, di sopperire anche alle difficoltà portate dal Cus nei primi 3 minuti. Alla fine la seconda parte del primo periodo ha mostrato una Virtus assolutamente in partita. Il punteggio vede dunque il Cus avanti di 9 e in possesso della palla per questo primo possesso del secondo periodo. Chiama aggressività in difesa Nello Schirru. Cus che ha chiuso il primo periodo con 4 attacchi senza riuscire ad andare al tiro entro i 24 secondi. Riesce a farlo adesso Canalis, il tiro però è molto corto e lontano quindi dalla retina. Ancora Canalis in campo, compra Alice invece la numero 11 che ha cominciato il secondo periodo in panchina. Pralis assolutamente una delle giocatrici più importanti della squadra di coach Restivo. Attenzione a questo attacco della Virtus con Masic che prova ad andare dentro, va a destra e trova un gran canestro. Molto molto bella l'esecuzione da parte della croata classe 94 Mia Masic, numero 15 della Virtus. Sembrava aver forzato un po' troppo, invece ha trovato un grandissimo canestro dalla media con l'arresto e tiro. Ancora Galliano, Cus che comincia questo secondo periodo con la formazione con la quale aveva finito il primo, quindi con le giocatrici più importanti almeno nominalmente in panchina. C'è il fallo, anzi no, c'è l'infrazione di passi da parte di Delia Galliano che qua ha ricevuto, però ha pasticciato e ha commesso l'infrazione di passi. In panchina adesso per la Virtus c'è anche Giada Ballardini con Valentina Mura a portare palla poi ceduta a Masic che ancora una volta va da sola, alza la parabola, palla che entra e esce dall'anello e allora Cus che può andare al rimbalzo con il numero 6 Gombach e quindi Delia Galliano fuori per Canalis. Cus che è in campo con Canalis, Galliano, Oppo, Gombach e Cesta. Virtus che invece risponde con Silvia Loi, Valentina Mura, Giada Podda, Valentina Zizzola e appunto Mia Masic. C'è il time out chiamato dalla Virtus con la soddisfazione da parte della panchina bianco-blu. Cus che dopo la sfuriata iniziale non è riuscito a dare continuità, ad allungare ancora il proprio vantaggio nei confronti della Virtus e rimane fermo ormai da diversi minuti a 15, mentre la Virtus lentamente rientra nel punteggio. 15-8 il risultato in favore del Cus, 15-8 quando mancano poco
poco più, scusate, di 8 minuti all'intervallo lungo. Da segnalare anche la temperatura piuttosto elevata della registrata all'interno della struttura geodetica di via Pessagno. Davvero caldo molto significativo, che sicuramente incide anche sulle prestazioni delle due squadre in campo. L'abbiamo detto, due squadre che stanno lentamente amalgamandosi. Attenzione a questo tiro in uscita dei blocchi da parte di Cesta, palla che però è sul ferro. Allora Lidia Oppo va a cercare la penetrazione, precario equilibrio, mezzo giro sull'anello, è fuori il tiro di Lidia Oppo, che adesso difende su Silvia Loi. La palla dentro per Giada Podda, che poi pasticcia nel tentativo di servire Zizzola. Allora Gagliano si arresta dalla linea dei 3 punti, pensa alla conclusione, poi va da Gomba che trova ancora il piazzato. Affrettata questa soluzione da parte di Giulia Gomba, e allora ancora Virtus dall'altra parte, va a cercare Valentina Mura questa soluzione molto complicata. Non c'è poi neanche l'intesa con Giada Podda, ed è palla persa da parte della numero 10 della Virtus, che chiedeva anche timidamente ma senza troppa convinzione un intervento arbitrale. Arioli adesso da Milic per Lidia Oppo, di nuovo in campo la capitana del CUS Cinzia Arioli con Milic. Arioli dentro, canestro e fallo subito dalla numero 8, dal capitano del CUS Cinzia Arioli. 7 minuti 6 secondi per chiudere questo secondo periodo, 17 il punteggio a 8 in favore del CUS, con Cinzia Arioli che va al tiro libero supplementare dopo il primo fallo commesso dalla Virtus, e infatti arriva anche il canestro aggiuntivo da parte di Cinzia Arioli. Il punteggio dice 18 a 8 più 10 CUS, nuovo a lungo da parte della formazione universitaria, con Valentina Mura a giocare sul perimetro per Masic, 1 contro Milic, avversario molto duro per Masic, che infatti non trova lo spazio per il tiro. Zizzola deve cercare un tiro molto molto difficile, trova però anche un gran canestro, conclusione forzata, parabola molto piatta. Alla fine le idee del basket le danno ragione. Arioli a buttarsi dentro, appoggiare al vetro, chiede il fallo la numero 8 del CUS, fallo che però non arriva. Allora Mura ancora a buttarsi dentro, cercare lo scarico nell'angolo per Silvia Loi, soluzione piuttosto confusionaria questa volta da parte dell'attacco della Virtus. E allora c'è anche il primo cambio di questo quarto per la Virtus, con Podda che esce, lascia spazio a Pacilio, piuttosto confusionaria la numero 4 della Virtus nel primo periodo. Vediamo se saprà far meglio la classe 76 nativa di Benevento. In questi secondi 10 minuti ne mancano 6 e 14 alla fine del secondo quarto. Milic dalla lunga distanza, tiro corto, il rimbalzo è di Masic che tocca tantissimi palloni, poi cerca un ribaltamento obiettivamente complicato. Oppo va in contropiede con la transizione, il rimbalzo premia Milic, che poi subisce il fallo terminale di Sabrina Pacilio, e allora saranno 2 liberi per la numero 7 del CUS Cagliari. 2 falli di squadra per il CUS, con Silvia Loi che esce, lascia spazio a Giada Ballardini, il playmaker titolare della Virtus. In lunetta va Milic con 5 minuti e 57 per chiudere il primo tempo. Milic, tornata in campo poco fa assieme a Capitan Cinzia Arioli, subito ha cambiato marcia il CUS, che aveva cominciato il secondo periodo con buona parte delle seconde linee con cui aveva finito il primo quarto. 20-10 il punteggio, 5 minuti e 54 per chiudere questo secondo periodo. Buona stavolta l'esecuzione di Zizzola, che riceve molto bene, spalla a canestro, difesa del CUS
distratta dopo i liberi, e arrivano 2 punti importanti per rimanere agganciati alla partita per la Virtus. Oppo fuori per Arioli, in punta scarico per Milic, la tripla di Milic, corta, il rimbalzo è di Ballardini che va subito da Valentina Mura, prova a correre la Virtus, Pacilio da Zizola, profonda, non può chiaramente guardare il canestro, ma va da Masic che ha una buona esecuzione sul perno, non tira, va da Zizola e c'è un ottimo canestro, un'ottima esecuzione da parte della Virtus. Dorme la difesa del Cus in questo frangente, chiedeva infrazione di passi da parte di Masic, la panchina del Cus. Adesso la tripla di Gagliano, mattonata da parte della numero 13, e allora Mura dare da Ballardini nell'angolo per Pacilio, fronteggiata proprio da Gagliano. Pacilio va dentro l'area, ancora Pacilio a palleggiare con la mano sinistra, poi la conclusione forzata da parte della numero 4, il rimbalzo da parte di Cesta, l'ultimo tocco è di Zizola, protesta la panchina Virtus, ma Cesta e anche l'arbitro sono assolutamente sicuri dell'ultimo tocco bianco-blu, e allora rimessa sotto il proprio canestro per il Cus. 20-14 il punteggio, 4:45 per chiudere questo secondo periodo. Palla dentro per l'ottima esecuzione da parte di Milic. E adesso Benic a fronteggiare Masic, ancora Masic da sola, alza la parola, appoggia al vetro, la palla gli ritorna in mano e alla fine il canestro è facile per Masic, che troppo spesso tende a mettersi in proprio, a giocare un po' in isolamento, ma insomma i numeri sono quelli della giocatrice che deve guidare questo gruppo virtusino. Adesso viene completamente dimenticata Cristina Benic sotto il canestro bianco-blu, trova 2 punti facili per il 24-16, difese adesso piuttosto molli quelle di Virtus e Cus, che si segna con una certa regolarità. Ancora Pacilio col suo movimento preferito, trova poi una conclusione assolutamente orribile in allontanamento, non trova neanche il ferro, palla che passa sotto il canestro da parte della numero 4, 39enne. Esce Lidia Oppo e torna in campo Samantha Pralis col numero 11, va da Cesta, il gioco a 2 tra Pralis e Cesta, marcata da Mura, poi il cambio con Pacilio che adesso va a fronteggiare la numero 11. Vediamo Pralis che riesce a rubare questa palla, chiedevano il fallo e forse non avevano tutti torti, il contropiede con Zizola che appoggia al vetro. 2 punti ancora una volta molto facili, c'era probabilmente il fallo ai danni di Pralis all'ingresso in area virtusina. 24-18, c'è partita, 6 punti, stavolta il fallo di Zizola è netto, sbraccia qui Zizola, sbraccia in maniera esagerata qui la numero 20 della Virtus, e c'è il fallo ad inizio azione offensiva del Cus, terzo fallo di squadra per la Virtus a 3 minuti e 4 secondi dalla fine del primo tempo. +6 Cus, rimessa affidata a Pralis, rientra in campo Giada Podda al posto proprio di Zizola, attrice dell'ultimo fallo. Nello Schirro ha comunque qualche buona parola per la sua numero 20 e le chiede ovviamente di difendere meglio in questo frangente, le chiedeva di accompagnare l'avversaria, e invece Zizola ha messo le mani addosso alla Pralis. Proteste vibranti adesso da parte di Antonello Restivo, che chiedeva un fallo nell'azione precedente a quell'ultima sanzionata. Attenzione ancora a la Milic che va 2 volte a rimbalzo, viene commesso il fallo sulla numero 4 del Cus, che questa volta può andare in lunetta con 2 tiri liberi a 3 minuti esatti dalla fine del primo tempo. Il fallo da parte della difesa, allora 2 liberi per la Milic, lungo il suo primo tentativo dalla linea della carità. Andiamo a vedere il secondo, +6 per il Cus
con Milic al secondo tentativo, stavolta va a segno 1-2 per lei, e allora Ballardini che prova subito a correre con Mura che pensa alla tripla, fronteggiata da Benic, palla dentro per Giada Podda, ha letto molto bene tutto Capitan Cinziarioli, che poi va a spingere il contropiede, decide di fermarsi, va dentro da Milic che appoggia il vetro, non trova però il canestro, crede di subire il fallo, la protesta però è timida, l'ultimo tocco è suo, e allora rimessa per il quintetto bianco-blu con Mura che va a guidare stavolta i giochi, esce dai blocchi Ballardini, con lei Masic, riceve Pacilio, palla per Masic, fronteggiata da Benic, lo scarico sulla media per Pacilio, ancora una volta al tiro, non trova però il canestro la numero 4, e allora rimbalzo controllato da Benic, numero 7 contro la numero 15 Masic, confronto tra le due giocatrici forse più importante, o tra le due più importanti in campo in questo momento. Un'altra fondamentale per il Cus è Praalis, che trova molto bene Cesta, che sistema bene i piedi e firma il canestro del 27-18 per il Cus. E allora ancora Pacilio a portare palla poi per Ballardini che manda via Masic che va a prendere posto nell'angolo, dentro per Pacilio, alla meglio nel duello fisico, trova un gran canestro appoggiando al vetro, chiedeva anche il fallo e quindi il gioco da 3 punti, fallo che però non c'è, 2 punti però importanti per entrare in partita per Pacilio, 27-20 in favore del Cus a 1:30 alla fine del primo tempo. Palla dentro per Cesta, ricezione difficile, fallo commesso da Ballardini che prova in tutti i modi a strappare la palla dalle braccia di Cesta, c'è il fallo però della difesa. Allora ancora Alejandra Cesta in lunetta come in precedenza quando ha fatto 1-2. Alejandra Cesta, vecchia conoscenza del basket sardo, ha giocato nella Mercede nella stagione 2012-2013 alla Argentina, ma naturalizzata italiana. Apporto importante per la squadra di Restivo in vista del prossimo campionato di Serie A1. Tra poco andremo anche a vedere quello che sarà il cammino che attende il Cus. Seguiamo questa azione però della Virtus con Ballardini, entriamo nell'ultimo minuto e 15 secondi, Pacilio ancora a piedi a posto, il tiro però è sbagliato, il rimbalzo è di Cesta, interviene molto bene Valentina Mura, perfeziona Pacilio, può correre la Virtus, Pacilio che va da sola poi per Podda che si arresta, trova un tiro molto brutto, brava ancora una volta Podda a contestare questo possesso. Allora ancora la Virtus con la tripla dall'angolo di Masic, è però sbagliata, allora la transizione spinta da Praalis che va da sola al ferro, appoggia sì a segno il numero 11 del Cus. C'è anche il fallo su Samantha Praalis e qui la Virtus che per 3 volte ha avuto la possibilità di andare al tiro viene punita nel modo più pesante con il gioco potenziale da 3 punti del Cus e della Praalis. Cambio ordinato da Nello Schirru con Ballardini che esce, lascia il parquet a Silvia Loi che ritrova il campo, e allora Praalis con il tiro libero supplementare a segno per il più 11 del Cus, 31-20 il punteggio, ultimi 45 secondi di questo primo tempo. Vediamo come se li gioca la Virtus con Masic che va al tiro da solo, sbaglia, c'è il fallo commesso da Giada Podda con Benic che aveva ottenuto la palla sul rimbalzo. E allora 2 liberi ancora per Cristina Benic, classe 88, arriva dal Ragusa Dubrovnik la croata che adesso ha 2 tiri liberi, 7.3 rimbalzi e 2.5 assist per lei. Nell'ultima stagione giocatrice di esperienza ed affidabilità, lo sta dimostrando anche in questo primo tempo. 35 secondi per chiudere il primo tempo di questa prima semifinale del trofeo Acqua San Giorgio, e Cus che ha nuovamente allungato le mani, 33-20, punteggio molto basso, tanti errori, ma insomma un buon agonismo
in questo primo tempo. Attenzione a Pacilio che va ad appoggiare al vetro ancora una volta dopo un'azione molto complicata. Pralis a spingere la transizione con 10 secondi, decide di fermarsi, decide di andare fino alla fine. L'appoggio fuori per cesta, solissima Arioli nell'angolo per la tripla che non può sbagliare. E allora 36-20 più 16 sulla sirena, finisce il primo tempo tra Virtus e Cus. Netto il vantaggio del Cus, maturato grazie a due sfuriate principali in avvio di partita e poi negli ultimi 2 minuti del secondo periodo. E Virtus che dunque dovrà ritornare sul parquet di Via Pessagno per cercare di ricucire lo strappo significativo, uno strappo probabilmente non troppo realistico per quanto si è visto in campo, perché la Virtus ha avuto molti possessi, ha avuto molte volte la possibilità di avvicinarsi nel punteggio alle universitarie, ha sbagliato però troppe conclusioni, talvolta intestardendosi con soluzioni isolate, soluzioni egoistiche sia da parte di Masic sia da parte di Pacilio, e alla fine i 16 punti maturati pesano sul groppone della squadra di Nello Schirru. Noi ci fermiamo per qualche minuto, riprenderemo ovviamente la telecronaca diretta su direttasport.it e sardegnasport.com per seguire insieme il secondo tempo della sfida tra Virtus e Cus e poi a seguire l'altra semifinale raccontata da Roberto Rubio tra San Salvatore e Elmas. A tra poco. Di nuovo in diretta su direttasport.it e sardegnasport.com, il grido di battaglia della Virtus Cagliari che deve recuperare 16 punti al Cus dopo i primi 20 minuti di partita e la prima semifinale del primo trofeo Acqua San Giorgio, che vede contendersi la vittoria finale 4 società sarde molto importante a livello di basket femminile. Il Cus Cagliari, formazione che giocherà il prossimo campionato di Serie A1, la Virtus e il San Salvatore, formazione di Serie A2, quindi l'Elmas, formazione di Serie B. A seguire questa partita ci sarà l'altra semifinale, quella tra San Salvatore e Elmas, sempre in diretta su direttasport.it e sardegnasport.com, commentata da Roberto Rubio. Siamo pronti per seguire i secondi 20 minuti di Virtus Cagliari Cus. Virtus in campo con Masic, Mura, Pacilio, Zizzola e col numero 9 Beatrice Mastio. Vedremo poi invece il quintetto scelto da Restivo, che porta in campo Arioli, Benic, Milic, Pralis e Cesta. E primo possesso per la Virtus con Valentina Mura a portar palla contro Samantha Pralis. Abbiamo detto primo tempo che è andato a strappi, ottimo quello iniziale del Cus, che ha subito scavato un solco importante di 9 punti. Poi la Virtus che lentamente, pur in un contesto fatto di molti errori da ambo le parti, ha stretto le maglie difensive e ha ricucito parzialmente lo strappo, arrivando anche sul -6. Però negli ultimi 2 minuti del secondo periodo, quando Restivo ha rimesso in campo Pralis e Benic, è arrivato l'allungo del Cus. Grande esecuzione adesso di Pralis con l'arresto e tiro per il 38-20 a 9 minuti e 20 dalla fine del terzo periodo. E dunque subito un possesso vincente per il Cus, palla fuori per Zizzola che si gira e trova un bel canestro, parabola non splendida da parte di Zizzola anche nel primo tempo, però insomma fin quando la palla va dentro chi tira ha sempre ragione. Cesta ancora a trovare profonda la Benic, Masic però ha capito tutto, allora lo scarico fuori per Pacilio. Vediamo la scelta di Pacilio ancora da Zizzola che trova un altro bel canestro. 24-38 il punteggio adesso con Zizzola che trova dunque 2 canestri in fila per tenere in qualche modo a galla la Virtus. Cesta adesso a ricevere in punta, a scaricare sul perimetro per Arioli, esce dai blocchi Pralis, dentro molto profonda per Cesta che va fuori da Benic, ancora l'extra pass per Arioli, la tripla è corta ma il tiro costruito è molto buono
da parte del Cus, che ha cominciato questo secondo tempo molto bene e in maniera convinta. Adesso Praalis a rimbalzo, l'ultimo tocco è di Pacilio e allora sarà rimessa per il Cus, che è avanti 38-24 a 8 minuti e 6 secondi dalla fine del terzo periodo. Arioli stavolta a portare palla con Praalis, che ha preso posizione profonda dentro l'area del Cus. Esce Benic, stavolta riceve Praalis, il pick and roll giocato con Milic, che poi chiama palla ma è ben marcata da Mura. Va allora da sola Praalis e trova un gran canestro, grande prestazione da parte di Praalis, uno dei colpi dell'estate del Cus. Ancora Mastio a pasticciare, rischiare di perdere palla. Arioli gli tocca la sfera e la manda in panchina, in braccio alla panchina del Cus. 17 secondi per andare al tiro per la Virtus, con Pacilio a cercare un passaggio molto complicato per Zizzola, e allora Benic va ancora in transizione, fronteggiata da Pacilio, che è rientrata bene. Benic ha però un buon mismatch dal punto di vista dell'altezza, non affronta la numero 4 della Virtus, riceve però nell'angolo, prova la tripla che è sbagliata e allora ancora Pacilio a trovare Mastio in campo aperto. Il fallo di Arioli, che protesta, dice non l'ho neanche toccata, ma probabilmente aveva ostruito la corsa della numero 9 della Virtus, e quindi primo fallo di squadra per le universitarie. Il punteggio dice 40-24 in favore del Cus quando mancano 7 minuti e 14 secondi alla fine del tempo nel terzo periodo. Mura restituisce palla a Pacilio, ancora la numero 4, classe 76 della Virtus. Il ribaltamento per Masic, fronteggiare la Benic, poi non c'è il cambio difensivo con Arioli. Alla fine si chiude però molto bene la difesa del Cus, allora Pacilio può spingere la transizione, si arresta per un attimo sulla linea del tiro da 3 punti, poi un altro passo avanti a cercare la conclusione con l'arresto, il fallo da parte di Pacilio. E il terzo per la numero 4 della Virtus, con Pacilio, che non ha sicuramente fornito una buona prestazione, molti errori in fase offensiva e anche in difesa, ha faticato nel tenere le penetrazioni delle avversarie. Adesso Masic leggermente più guardinga in questo inizio di secondo tempo, dopo tante iniziative, probabilmente in panchina, probabilmente nell'intervallo nello schiro avrà detto qualche parolina alla sua giocatrice, che aveva fatto un po' la sparapalloni nel primo tempo. Troppo piatta la parabola di tiro della Pacilio, poi c'è il rimbalzo però dalla parte della Virtus, non riceve bene Masic, il boato di disappunto da parte della panchina della Virtus. Dall'altra parte è tutto facile per Milic, che può appoggiare al vetro il punto numero 44, e adesso vantaggio che raggiunge il ventello per il Cus. A questo punto direi che sul risultato finale ci sono pochi dubbi, vediamo se la Virtus riuscirà a trovare indicazioni positive e reazione positiva per continuare la sua preparazione. Ricordiamo che poi domani ci sarà la finale per il terzo e quarto posto tra le due perdenti delle due gare che vi stiamo proponendo e vi andremo a proporre in diretta su direttasport.it e su sardegnasport.com. Quindi San Salvatore Elmas per quanto riguarda la prima serata di oggi. Masic contro Benic, con il Cus che è andato adesso sul più 22, l'appoggio fuori per Mura, ancora il gioco a 2 con Masic, cerca di girarsi Masic, scippa in maniera fin troppo facile qui Alejandra Cesta, che toglie la palla dalle mani della numero 15 Virtusina. Un fallo di squadra per parte per le due squadre, con la Virtus adesso in possesso con Masic, adesso è chiusa da Arioli e Cesta. Il pick and roll giocato con Mastio, che va a ricevere profonda, poi però il tiro in allontanamento è piuttosto storto, allora Prahalis in contropiede
pasticcia un pochino nel tentativo di assist, alla fine la palla però è raccolta da Milic che appoggia il 48-26 in favore della Virtus. Partita indirizzata dal punto di vista del punteggio, il ribaltamento per Pacilio che però è anticipato. Allora sono 14 secondi a disposizione della Virtus per andare al tiro, con 4:52 per chiudere il terzo periodo. Palla dentro per Masic, c'è forse il fallo sulla Masic, l'impatto tra le braccia di Cesta e Masic sembrava esserci stato anche dal punto di vista sonoro. Non c'è però l'intervento arbitrale. Nello Schirru continua a lamentarsi. Prahalis dentro per Milic, c'è il fallo ai danni della numero 4 del CUS. Il punteggio dice 48-26 in favore del CUS, con la numero 4 del CUS che va in lunetta. Ancora un lungo conciliabolo polemico tra Nello Schirru e uno degli arbitri. Uno su due da parte di Milic, 49-26 il punteggio, 4:30 per chiudere questo terzo periodo. Masic prova a trovare la linea di passaggio che però viene chiusa per Mura, allora riesce a tagliare molto bene questa volta sotto canestro la numero 15 della Virtus, trova di nuovo il canestro e sale l'umore per quanto è possibile nella Virtus. Benic, palla per Prahalis, 1 contro 1 proprio contro Masic. Ancora Prahalis, perde per un attimo la maniglia, costretta a uscire fuori da Arioli e finisce però anche il cronometro dei 24 secondi. E CUS che ricade nell'errore nel quale era inciampato nel primo quarto, quando aveva chiuso i primi 10 minuti con ben 4 possessi senza riuscire a tirare entro i 24 secondi. Ancora Valentina Mura a portare palla, gestione della palla rivedibile da parte della numero 10 della Virtus, poi in qualche modo Beatrice Mastion raccoglie dalla spazzatura questa sfera e subisce il fallo. La numero 9 della Virtus, sono 2 per parte i falli di squadra. 3 minuti e 36 per chiudere questo terzo periodo, per arrivare all'ultimo mini intervallo con il CUS nettamente in controllo della partita. E allora andiamo anche a vedere quello che sarà il cammino delle due formazioni per quanto riguarda il calendario, con il CUS Cagliari che comincerà certamente con una strada non facile il campionato di Serie A1, l'Opening Day del 4 ottobre contro la Passalacqua Ragusa, formazione vice campione d'Italia, formazione che l'anno scorso, nella scorsa estate, aveva dato al CUS giocatrici importanti, squadra di primissimo piano nel basket femminile. Sarà dunque il primo scoglio per il CUS che, come abbiamo sentito nel pre-partita da Marcello Vasapollo, si approccia a questo campionato con il solo obiettivo della salvezza, con un budget ulteriormente ridotto, ma insomma bisognerà cercare un'importante impresa che un anno fa per il CUS era stata quella di arrivare fino all'8° posto e al primo turno dei playoff, poi perso contro Schio. E quest'anno invece l'impresa potrebbe essere quella di salvarsi nella massima categoria del basket femminile. Arriverà proprio la Famila Schio nel secondo turno, la Famila Schio che è stata l'ultima avversaria dell'anno scorso, come detto, nel campionato di Serie A1, nei playoff per il CUS Cagliari. Famila Schio campione d'Italia per la 7ª volta, dunque sarà la prima ospite nell'impianto di Sa Duchessa. Dunque prime 2 partite davvero complicate contro vice campione d'Italia e campione d'Italia per le universitarie. Chiedo scusa, la Famila Schio verrà sfidata in trasferta alla seconda giornata, quindi doppio esordio in
doppia trasferta all'esordio per il CUS, quindi ancora più difficile di quanto non avessi detto in precedenza. L'esordio casalingo arriverà solo il 18 ottobre, quando al Palacus sarà di scena l'Umana Reyer Venezia. Quindi in sequenza Orvieto, poi la neopromossa Torino, Geas, San Martino di Lupari e Battipaglia. Il derby contro l'ex Beatrice Carta, approdata invece ora alla Diche Napoli, è previsto per il 19 dicembre. La chiusura della regular season invece il 10 aprile in casa contro Lucca. Uno sguardo anche a quello che è il cammino del campionato di Serie A2, con Virtus Cagliari e San Salvatore che sono le uniche due rappresentanti sarde nel campionato di Serie A2. La FIP ha inserito le due formazioni nel girone A del campionato di Serie A2, con l'esordio stagionale che arriverà per entrambe lontano dalla Sardegna. Virtus Sina impegnate sul parquet della neopromossa Costa Masnaga domenica 11 ottobre. Lo stesso giorno, anzi un giorno prima, ci sarà la sfida per il San Salvatore di Fabrizio Staico contro la Sanga Milano. Fine settimana successivo che vedrà la prima partita casalinga qui sul parquet di Via Pessagno per la squadra di Nello Schirru contro l'Alpo Villafranca di Verona, mentre il San Salvatore giocherà in Viale Vienna contro il Castelnuovo Scrivia. Regular season che termina proprio con il derby tra le due squadre sarda. L'andata prevista al Palarestivo nel giorno dell'Epifania, il ritorno invece il 9 aprile a Selargius per chiudere, come detto, la stagione regolare del campionato di Serie A2. 28-54, ben 26 le lunghezze da recuperare per la Virtus, ma ormai il punteggio ha raggiunto un'importanza relativa. Importante adesso le indicazioni, con 12 minuti e 14 secondi da giocare nella partita, le indicazioni che arriveranno ai due allenatori. Nello Schirru continua ovviamente imperterrito a impartire indicazioni, a provare a dare alle sue ragazze quelle che devono essere le linee guida da seguire in questo finale, ma soprattutto nella stagione alle porte. E anche Antonello Restivo evita, nonostante il risultato sia acquisito, evita di regalare minuti a quelle cosiddette seconde linee, continua a tenere in campo le migliori giocatrici. Una di queste è Praalis, che continua nella sua sfuriata in campo aperto, sempre molto pesanti le transizioni guidate dalla numero 11. Adesso Benic con il no look per Praalis, che poi però qua pecca di sufficienza e finisce per appoggiare al vetro senza trovare il canestro. 1:40 alla fine del terzo periodo, agonismo sempre molto molto valido, nonostante, come detto, il risultato sia davvero ormai non in discussione. E Benic riceve, dimenticata completamente dalla difesa della Virtus, con Nello Schirru che qua si arrabbia non poco con le sue ragazze. Entrata in campo anche la numero 11 Carlotta Zucca, chiede alle sue ragazze: fatemi capire come state rientrando in difesa, perché in questo frangente davvero la Benic è stata letteralmente dimenticata dopo aver perso palla in attacco. E dunque più 28 adesso per il CUS, 56-28 il punteggio, doppiata la squadra di Schirru. Divario di categoria evidente e non poteva essere altrimenti. È chiaro che però la Virtus in alcuni frangenti ha peccato di scarsa lucidità, di scarsa applicazione offensiva, e lo vediamo anche dall'animo con cui Nello Schirru sta conducendo il suo time out, sta torchiando le sue ragazze, perché chiaramente non sono troppe le possibilità di testare schemi, intese e atteggiamento prima dell'inizio del campionato, e allora diventa fondamentale mettere sul campo per ogni minuto la testa giusta, e la Virtus non lo sta facendo in questo terzo periodo, dopo aver dato segnali importanti e sicuramente confortanti nel primo tempo. Ha cominciato invece il terzo periodo e ha continuato a giocarlo con poca attenzione, con errori sparsi sia in attacco che in difesa, e il CUS ha avuto buon gioco nel
aumentare il proprio vantaggio, guidata da Pralis e Benic, che possiamo dire certamente in questo momento rappresentano le punte di diamante della squadra di Restivo, che adesso è sul parquet con Pralis, Gombak, Oppo, Cesta e Benic, mentre la Virtus gioca con Loi, Masic, Mura, Fadda e Zizola. E proprio Mura porta la palla contro Pralis, 5 secondi per tirare, non è iniziato niente. Silvia Loi deve inventare qualcosa, si butta dentro, attacca il ferro, trova anche una bella conclusione con Caparbietà, poi però non trova il ferro. L'appoggio per Pralis in campo aperto è impreciso. Mura però non perfeziona il recupero, la rimessa è per il Cus. C'è il cambio chiamato da Nello Schirru, che toglie Zizola e inserisce per la prima volta nel match Martina Formisano. Conciliabolo adesso al tavolo con gli ufficiali di campo, poi si può ripartire con Lidia Oppo, animi adesso molto molto distesi, vediamo anche qualche sorriso tra le due avversarie, Oppo e Formisano adesso contro Cesta, mismatch fisico, palla fuori per Benic con la tripla, dentro e fuori. Il rimbalzo però è di Gombak, che scarica molto bene fuori per Benic, cerca di vincolarsi dalla marcatura di Masic, che commette il fallo. E lunetta Benic, che va con l'1 su 2 dopo aver segnato il primo. 57-28 il punteggio, ancora dimenticata Benic dentro l'area e appoggia il 59-28. Arriva ancora la protesta vibrante da parte della panchina del Cus contro gli arbitri. Ray, secondo la panchina, di non aver fischiato, e arriva anche l'espulsione però degli assistenti di coach Restivo. Proteste piuttosto vibranti. (57-28), 38 secondi per chiudere questo terzo periodo. È arrivato dunque il provvedimento pesante da parte degli arbitri dopo le reiterate proteste della panchina contro i mancati fischi da parte degli arbitri. E allora animi che si accendono in questo finale di tempo. Palla per Masic, l'arresto dentro per Formisano, cerca una conclusione improbabile con le mani di Benic sulla testa più che in faccia, e arriva anche il fallo a 29 secondi dalla fine del terzo periodo. Molti falli adesso con il bonus raggiunto dalla Virtus, 2 invece i falli di squadra commessi dal Cus. E ancora Benic in lunetta, Benic che va a segnare anche il secondo libero. 59-29, adesso è più 30 per il Cus. Appoggia il vetro Loi, ancora un errore però Formisano a raccogliere dalla spazzatura questa palla, non riesce però a trovare il canestro. Chiama il gioco Lidia Oppo, ovviamente Cus che vuole arrivare fino in fondo. Lidia Oppo va ad attaccare Loi, c'è lo scarico facile per Gomba che si era liberata molto bene nell'angolo, non arriva però lo scarico da parte di Lidia Oppo. Gomba ha anche qualcosa da ridire alla compagna. Oppo per la rimessa per Pralis sulla sirena, non trova il ferro. Finisce anche questo terzo periodo, 59 Cus, 29
Virtus più 30, maturato con un terzo periodo assolutamente a senso unico, dove il CUS ha avuto vita facilissima di fronte alla scarsa applicazione, anche probabilmente al calo fisico della Virtus, che invece nei primi 20 minuti aveva avuto una discreta qualità nella sua prestazione. Terzo quarto invece che ha visto il solco profondo scavato dalle universitarie. Il punteggio parla chiaro, più 30 per il CUS. Tra poco il quarto conclusivo di questa prima semifinale del primo trofeo Acqua San Giorgio. Tra poco. Ultimi 10 minuti della sfida tra CUS e Virtus, 59-29 il punteggio in favore delle universitarie. Ultimi 10 minuti che ovviamente nulla hanno da dire dal punto di vista del punteggio, ma insomma Virtus che vorrà vedere un po' un miglioramento rispetto a quanto fatto invece nei precedenti 10 minuti, dove il CUS ha avuto davvero vita troppo facile rispetto a un primo tempo abbastanza equilibrato, che nel finale aveva invece lasciato intravedere quello che poi si è verificato nel terzo quarto, ovvero l'allungo da parte del CUS. Virtus in campo con Zucca, Ballardini, Masic, Podda e Fadda, mentre il CUS risponde con Milic, Benic, Arioli, Oppo e Gagliano. Ballardini a difendere contro Cinziaroli, in panchina Prahalis, sicuramente la migliore delle sue, assieme a Cristina Benic, che riceve adesso in punta, decide di entrare e servire cesta, anzi scusate, Milic che sbaglia però è pasticciando un poco, passaggio no look molto molto bello da parte di Giada Ballardini per il backdoor di Fadda, che si ritrova tutta sola sotto canestro, firma 2 punti facili, utili per rinvigorire un po' l'animo della Virtus che adesso deve difendere, deve provare a piazzare un po' di difese di qualità, non riesce a farlo perché Benic, quando riceve profonda in questo modo contro avversarie nettamente meno dotate dal punto di vista fisico, ha gioco facilissimo. Infatti Cristina Benic appoggia senza problemi il nuovo più 30, 61-31, punteggio che premia le universitarie, che adesso sono ancora in attacco dentro per Gagliano. Il passaggio da parte di Oppo, Gagliano però ha un'esecuzione molto deficitaria e allora il rimbalzo controllato da Ballardini, supera la metà campo contro Arioli, ancora Ballardini spostata sul lato destro, il blocco portato da Fadda che poi se ne va, ancora Ballardini, non ha iniziato nulla e mancano 9 secondi per tirare. Già da Poda si gira, viene stoppata da Gagliano con recupero che va ancora la numero 13 dentro per Milic col fallo. No, c'è passi però da parte di Milic e allora palla persa da parte del CUS. Milic che qua ha passeggiato
nella transizione. Allora ancora un attacco per la Virtus, Ballardini a cercare Masic in uscita dai blocchi, il fallo di Benic, doppio cambio per Nello Schirru che manda in campo anche Laura Pellegrini Bettoli assieme a Beatrice Mastio al posto di Silvia Loi e Giada Podda. Masic fa saltare qui una troppo passiva Lidia Oppo, firma 2 punti per il Beno, 28 a 7 minuti e 50 dalla fine del terzo periodo, scusate, del quarto periodo, quindi della partita, con Arioli fuori per Gagliano che prova la tripla, corta il rimbalzo di Giada Ballardini, sta cercando di salire di tono e di intensità la numero 14 della Virtus, l'appoggio per Pellegrini, il contropiede di Benic per il 63 a 33 a 7 minuti e 15 dalla fine del match. Adesso è garbage time, non si difende praticamente più, qui però il passaggio di Masic su Beatrice Mastio è sbagliato, troppo lungo, una palla assolutamente imprecisa da parte di Masic che chiede scusa alla propria compagna, azione che era importante per le virtusine perché il CUS aveva totalmente rinunciato a difendersi, lasciando metà area letteralmente sguarnita per la numero 9 della Virtus. Siamo già dall'altra parte con Arioli che va ad attaccare il ferro con caparbietà, la conclusione è difficile in caduta, non riesce ad appoggiare, anzi riesce ad appoggiare ma non a trovare il canestro Cinzia Arioli. C'è il fallo adesso commesso dalla difesa del CUS. Ah no, non era fallo ma tocco col piede da parte della difesa universitaria, la rimessa però è sbagliata da parte della Virtus, palla persa dunque da parte delle ragazze bianco-blu. Arioli dentro per cesta per Milic, appoggia in 2 tempi qua la numero 4. 32 i punti di vantaggio del CUS. Adesso Mastio a cercare lo scarico per Fadda, fuori da Ballardini, palla fuori per Laura Pellegrini Bettoli, il tocco dentro per Mastio che riesce a trovare la conclusione sbagliata, il rimbalzo di Arioli manda via tutte le compagne, poi chiama l'uscita dai blocchi, l'uscita di Gomma, la ricezione però è di Milic, ancora canestro, c'è il rimbalzo, il tiro e il fallo subito dalla numero 4 che andrà dunque in lunetta per 2 liberi. Rientra in campo Zizzola al posto di Zucca. E 2 liberi dunque per Milic. Lungo il primo da parte di Milic, assegno invece il secondo, 66 a 33. Masic a portare palla, a guidare l'attacco, palla per Zizzola che va da Ballardini, ancora il tocco dentro per Zizzola, buona questo attacco da parte della Virtus. Zizzola però non trova il canestro, riesce a trovare molto bene il rimbalzo e a scaricare fuori per Ballardini. Masic, tocco dentro per Mastio, un bel movimento lungo la linea di fondo, lo scarico per Laura Pellegrini, tripla oltre i 24, anzi probabilmente in tempo, c'è però la linea di fondo pestata da Beatrice Mastio che era andata a rimbalzo e allora palla comunque recuperata dal CUS. Attacco, ultimi 2 attacchi da parte della Virtus non male, anche grazie al calo netto di attenzione da parte del CUS nella propria metà campo. Non cala invece l'attenzione
del Cus, che in attacco, che riesce a trovare ancora 2 punti molto bene con Milic. Ormai si va in automatico per il Cus, palla dentro a sfruttare i mismatch da parte a favore della numero 4. Adesso può andare in campo aperto Laura Pellegrini, che appoggia al vetro i primi 2 punti della sua partita, colta da un bel applauso l'esecuzione della numero 23 della Virtus. 68-35 il punteggio in favore del Cus. Lidia Oppo a cercare in punta Milic, il passaggio schiacciato, difficile, sbagliato per Gagliano. Allora ancora Ballardini a arrestarsi poco dentro la linea da 3 punti, trova una conclusione fuori ritmo e sbagliata. Ancora un cambio, ancora un esordio nella partita per la Virtus, con Laura Porco in campo. E va a marcare Gombach dentro. Adesso cesta per Gagliano, l'extra pass per Gombach, che però sbaglia. Va in campo aperto Ballardini, Arioli si arresta, non riesce a non commettere fallo, induce Ballardini a sbagliare il passaggio, e allora Oppo a riconquistare, a consegnare per Arioli. Poi il blocco portato da Gagliano, ancora Arioli a tagliare dentro, scarica per Gagliano, che in qualche modo, contro la fragilità fisica di Laura Porco, appena entrata, vince il duello e va a firmare il più 35, doppiata la formazione virtusina sul 70-35. Arioli, ritmi adesso ovviamente molto molto bassi, a 3 minuti e 15 dalla fine. Il tocco nell'angolo per Arioli, che non ha compagni da servire, si alza, prende la tripla e trova il canestro del 73-35. Adesso davvero diventa pesantissimo il divario dal punto di vista del punteggio. Mastio contro Gombach, ribaltamento in transizione per Lidia Oppo, il no look per Gombach, che poi però non sa bene cosa fare della palla, forse neanche si aspettava il passaggio da parte di Lidia Oppo. Mastio trova Laura Porco, che va a buttarsi dentro, va a trovare anche una buona conclusione in avvicinamento. C'è però il fallo gioco arrestato da parte degli arbitri. Non abbiamo capito bene perché, anche perché non c'è stata nessuna sostituzione, anzi sì, è entrata in questo momento Canalis, è uscita Milic. Canalis in campo con Arioli, cesta Gombach e Oppo. Proprio Canalis a ricevere dalla media, bel canestro da parte di Canalis, che riceve, alza subito le mani e trova dunque il punto numero 75, più 40 per il Cus. Laura Pellegrini adesso a buttarsi dentro, c'è il fallo commesso dalla stessa numero 12 del Cus, appena firmato i 2 punti. Buona l'entrata da parte di Pellegrini Bettoli, che viene fermata, per lei già 2 punti nello schiero, che ha voluto dare spazio a alcune sue ragazze più giovani in questo ultimo scorcio di partita. Ballardini forse subisce fallo, poi gioca sul perno, riesce ad appoggiare al vetro subendo il fallo, e il secondo fallo di squadra del Cus. Uno solo ne ha commesso la Virtus in questo quarto periodo, e saranno 2 liberi per Giada Ballardini, che però sbaglia il primo. Canalis a guidare il nuovo attacco, meno di 2 minuti alla fine, 1:50 per chiudere questa prima semifinale del primo trofeo San Giorgio. Ricordiamo che siamo in diretta su direttasport.it e sardegnasport.com. Vi ricordo anche che a seguire, con il commento di Roberto Rubiu, vi offriremo sempre in diretta l'altra semifinale tra San Salvatore Selargius e Elmas, altra partita che vedrà 2 squadre di diversa categoria, quindi pronostico a favore di quella
che occupa la categoria superiore, la Serie A2, quindi il San Salvatore prova a buttarsi dentro Arioli, forse subisce il fallo di Zizola, non è così secondo gli arbitri, e allora la palla è per Mastio che va dentro, si arresta, trova il tiro, molto buona l'esecuzione da parte di Beatrice Mastio. 36-75 il punteggio, 38-75 viene corretto e aggiornato il tabellone. Manca l'anticipo adesso Ballardini su Arioli, Canalis a cercare la soluzione personale sfruttando il blocco proprio di Gomba, che poi viene totalmente dimenticata dalla difesa. E allora 77 i punti per il CUS. Laura Pellegrini Bettoli adesso a giocare con Zizola, non c'è il consegnato da parte della numero 20, ancora Mastio, un'azione simile a quella precedente con il canestro molto bello in avvicinamento da parte della numero 9 che sistema un pochino le sue percentuali. 30 secondi alla fine, non può andare fino in fondo il CUS e dunque vedremo almeno 2 possessi per chiudere questa prima partita. 77-40 il punteggio in favore del CUS. Arioli si alza ancora da 3 punti e lunga la sua triple, rimbalzone di Lidia Oppo che poi appoggia 2 punti davvero in maniera pregevole. Ottima partita da parte di Lidia Oppo che si prepara ad affrontare la stagione nella massima serie con il CUS dopo la salvezza ottenuta l'anno scorso da protagonista con la Virtus in Serie A2. Finisce qua col canestrissimo di Lidia Oppo che butta per aria la preghiera, e allora a conferma dell'ottima prestazione offerta oggi Lidia Oppo va a segnare anche la preghiera, la ciliegina sulla torta che vale l'82esimo punto per il CUS. 82-40 il punteggio finale di questa qua a San Giorgio, più 42 per le universitarie, un punteggio chiaramente penalizzante per la Virtus, una partita che aveva visto l'ottimo inizio da parte delle ragazze di Restivo, primo solco scavato dalle universitarie, poi la reazione lenta, non sempre significativa da parte del Virtus, che non sempre ha trovato il canestro nelle occasioni in cui aveva avuto la possibilità. Nel finale di primo tempo la reazione da parte della Virtus, poi il CUS che ha trovato un allungo molto molto importante per andare al riposo sul più 16. Nel terzo quarto poi lo strappo decisivo e a quel punto la parità ha progressivamente perso significato dal punto di vista del punteggio. Indicazioni più o meno positive per i due allenatori che adesso andiamo a raggiungere ovviamente nel parquet. Antonello Restivo è nello Schirru, proveremo a raccogliere le loro impressioni a caldo dopo questa semifinale. Chiaramente CUS che domani sfiderà in prima serata per il primo posto nel trofeo Acqua San Giorgio San Salvatore o Elmas, Virtus che invece sarà impegnata nella finalina per il terzo e quarto posto contro la perdente. Il pronostico ovviamente tutto a favore del San Salvatore. Io adesso andrò a raggiungere il parquet, andiamo a vedere di raccogliere le impressioni da parte dei due allenatori che si stanno in questo momento intrattenendo anche nella zona delle panchine. Non vedo in questo momento Antonello Restivo, proviamo a vedere se almeno nello Schirru sarà a tiro di microfono. In questo momento non vedo all'orizzonte i due allenatori, quindi bisognerà aspettare ancora qualche istante per provare a sentire le loro impressioni, mentre sono già pronte a bordo campo le altre due squadre che si andranno ad affrontare nella seconda partita. Ovviamente sorrisi per quanto riguarda il CUS Cagliari con la netta vittoria e indicazioni certamente positive. Chiaramente il test va preso con le pinze, con il beneficio di inventario, perché chiaramente il divario tra le due squadre è molto molto pesante. E allora
Bisognerà attendere l'inizio del campionato di Serie A1 per capire quello che potrà essere la dimensione di questa squadra universitaria che, come detto, partirà nel campionato di Serie A1 di basket alla ricerca della salvezza. Ancora latitano gli ospiti in zona interviste, quindi aspettiamo qualche istante prima di poter raccogliere le impressioni a caldo, altrimenti ovviamente andremo a chiudere. Vi rimanderemo alla prossima partita con il commento di Roberto Rubio e con le immagini di Andrea Farris in diretta su direttasport.it e sardegnasport.com. Allenatori che in questo momento si sono letteralmente dileguati dopo l'ultima sirena. Proviamo a prendere Capitan Cinzia Arioli, vediamo se si fermerà per raccogliere una sua impressione. Vediamo se Cinzia, una battuta in diretta. Siamo con Cinzia Arioli, capitano del CUS. Allora, un test che ovviamente va preso con le pinze perché il divario è quello che è. Come state avvicinandovi al campionato che ormai è dietro l'angolo? Ma sì, un test importante per noi perché è la prima partita che facciamo giocando tutte insieme. Siamo partite molto tardi sia col mercato sia con la preparazione per problemi che ormai penso tutti sappiamo. Niente, noi ci stiamo avvicinando al campionato mettendoci tutto l'impegno e provando a raggiungere quello che è il nostro obiettivo, che sicuramente è la salvezza. Abbiamo tra virgolette la fortuna di iniziare il campionato contro una squadra come Ragusa con cui noi non abbiamo nulla da perdere, quindi assolutamente leggere, però sicuramente con la voglia di far bene. Senti, tu hai vissuto l'avventura dell'anno scorso, un'avventura conclusa con un'impresa dal punto di vista sportivo. Quest'anno c'è da fare un'altra impresa perché si parte con tante altre difficoltà. Che gruppo stai vedendo all'opera, stai vedendo crescere? No, quest'anno c'è da fare un miracolo più che un'impresa, però insomma stiamo lavorando per questo. Il gruppo è un gruppo totalmente rinnovato perché dell'anno scorso sono rimasta solo io, però sono molto contenta perché sono tutte ragazze che si stanno impegnando al massimo, che hanno capito qual è lo spirito di questa squadra e che si stanno tutte sacrificando per dare quel qualcosa in più che a noi serve per raggiungere il nostro obiettivo. Allora, grazie mille a Cinzia Arioli, ovviamente in bocca al lupo per la stagione che va cominciando. Abbiamo sentito dunque quelli che sono gli umori in casa CUS Cagliari, Virtus Cagliari che per il momento ha lasciato allenatore compreso anche il parquet di casa, il parquet del Pala Restivo, e quindi non abbiamo in questo momento la possibilità di raccogliere impressioni. Ecco coach Antonello Restivo che si avvicina gentilmente alla nostra postazione, lo ringraziamo per la disponibilità. Allora, coach Antonello Restivo, partita che chiaramente dal punto di vista del risultato, dal punto di vista delle indicazioni va presa con le pinze, come dicevamo anche con Capitan Arioli, però come state, come ci si sta avvicinando alla stagione? Ma ci sta avvicinando con duro lavoro. Noi purtroppo abbiamo dovuto iniziare per diversi motivi in ritardo la preparazione, quindi l'abbiamo solo iniziata la seconda settimana di settembre e ovviamente siamo un po' indietro. Sono arrivate le americane questa sera, l'americana e la bosniaca questa settimana, e sicuramente c'è molto da lavorare, da migliorare il roster. Campionato molto complicato, ovviamente se l'anno scorso avevate fatto un'impresa, quest'anno ha detto Arioli servirà un miracolo, però con che animo si prepara una stagione dopo tutto il vissuto estivo che c'è stato, dopo tutte le incognite che ancora permangono? Ma si prepara con il desiderio e la consapevolezza che magari il secondo miracolo ti può uscire, e quindi si prepara con l'amore e la voglia di far bene in questo sport, nella città come Cagliari, che è importante, sarebbe importante tenere un 1, e così è con lavoro. Poi ovviamente staremo sempre alla finestra a vedere se si potrà migliorare il roster, e cercheremo di farci trovare pronti quando il campionato ci darà delle occasioni, perché comunque
il campionato lungo dà sempre delle possibilità di fare dei colpi, noi ci dovremo tenere pronti a questo, siamo consapevoli che ci saranno molte partite che saranno impossibili per noi, non dobbiamo tra virgolette deprimerci, ma dobbiamo semplicemente continuare a lavorare. Dal punto di vista tecnico abbiamo visto Pralis e Benic come due punte, insomma andate spesso, chiaramente determinano molto, però anche magari quelle che sono un po' le seconde linee nel quintetto e uscendo dalla panchina dovranno darvi tanto per cercare appunto di soddisfare quelli che sono gli obiettivi che hai appena enunciato. Sì, assolutamente, anche perché siamo contati, quindi sicuramente tutti quanti dobbiamo fare la miglior stagione di tutte in questo periodo qua, in questa stagione qua. È normale che per noi l'arrivo di Samantha Pralis è stato, diciamo, una voglia e una speranza in più di poter ottenere questo miracolo, perché lei è di un'altra categoria, è sicuramente una giocatrice che a Cagliari difficilmente si vede ogni mercato, e quindi abbiamo avuto questa possibilità. Lei è super positiva, fa girare bene la squadra, ovviamente con lei anche gli altri giocano meglio e questa è la cosa principale, poi tutte le altre devono andare solo a migliorarsi, a conoscersi di più. Allora, grazie mille a coach Antonello Restivo, in bocca al lupo per la stagione che sta per cominciare, chiaramente seguiremo il CUS Cagliari su direttasport.it e su sardegnasport.com. È tutto per questa serata, per ora è tutto, perché chiaramente tra poco andremo a seguire anche l'altra semifinale del primo trofeo Acqua San Giorgio, quella tra San Salvatore Selargius e Elmas. Chi vince sfiderà il CUS domani nella finalissima, invece finalina terzo e quarto posto tra Virtus Cagliari e la perdente della partita che vi verrà raccontata da Roberto Rubio. Per il momento è tutto, da Fabio Froncia l'augurio di una piacevole serata e ovviamente rimanete su sardegnasport.com per seguire tutto quello che riguarda lo sport sardo. Directa Sport, le tue partite in diretta streaming. Directa Sport è la nuova web TV sarda dedicata agli eventi sportivi regionali. Calcio, basket, volley, atletica leggera e danza sportiva. Con Directa Sport decidi tu quando e dove vedere vincere la tua squadra del cuore. Se anche tu vuoi trasmettere il tuo evento su www.directasport.it, chiama il 347 45 41 255 o invia una mail a directasport@gmail.com. Con Directa Sport sei sempre al fianco dei tuoi campioni.